Nuovo appuntamento sabato 28 maggio al Teatro Miela con Una canzone lunga 50 anni, lo spettacolo dei musicisti triestini Roby Cerne, Tony Damiani e Sergio Iacobucci, già presentato un anno fa e che ha riscosso grande successo di pubblico. Non sarà semplicemente un tour nella storia della musica a Trieste, quella cantata e ballata dagli anni 60 a oggi, ma il racconto di esperienze e sensazioni vissute e raccolte da un osservatorio privilegiato, quali sono i palchi dei principali locali notturni della città, alcuni dei quali oggi non esistono più. Noi abbiamo visto susseguirsi generazioni di ragazzi e di ragazze. Infatti nel nostro spettacolo cominciamo proprio con subito dopo l'arrivo degli americani a Trieste, cominciamo con Glenn Miller e finiamo con gli Europe, quindi i Queen. Quindi facciamo un excursus praticamente di 50 anni di storia. Lo spettacolo rappresenta anche un modo per capire come sono cambiate le abitudini per quanto riguarda il divertimento con la musica. Oggi è impensabile pensare al tè danzante. Il tè danzante era più giovane dalle 4, cioè dalle 16 alle 20, e i più grandicelli poi venivano dopo le 20 fino a mezzanotte, basta. Quindi praticamente finiva tutto a mezzanotte. Oggi appena la gente va appena fuori, i ragazzi vanno fuori a mezzanotte, all'una cominciano a riempire i locali. Una considerazione Cerne la riserva anche alla cosiddetta movida, che tante polemiche ha generato e tuttora genera in città, i cui aspetti negativi, dice, sono dovuti all'eccessivo consumo di alcol, ma non solo. Comincia tardi e la gente, naturalmente, tutti i locali sono concentrati in centro, nelle zone abitate. Dentro il Paradiso quella volta o la Scala Villa Sistiana non c'era nessuno, poteva suonare anche fino alle 5 di mattina, non c'erano problemi di rumori. Infine Cerne esprime grande apprezzamento per le nuove band che arricchiscono il panorama musicale triestino. Ci sono le band che fanno blues, che fanno rock, quindi vediamo continuamente questi ragazzi che si esibiscono, che sono veramente bravi e eccezionali.